Per le giornate europee dei mestieri d'arte 2023 ci troviamo a Venezia, la città dedicata all'artigianato. Ogni sua calle, ogni campo parla dei mestieri d'arte. Vi accompagno a scoprire il Museo diffuso della carta e della stampa di Venezia. Andiamo! Io sono Elisabetta Casaburi, faccio parte del Museo della Carta e della Stampa di Venezia. Benvenuta nella mia bottega. Io lavoro con la carta dal 2008 e nel tempo l'ho trasformata in vari modi, dalla legatoria al giocare con la carta e quindi usare gli origami. La mia presenza nel Museo della Carta e della Stampa è indicata da queste postazioni, e quindi la postazione dove invento e faccio progetti, poi dopo c'è la pressa perché uso la pressa quando faccio le mie legature, la taglierina, la zona cucito e la zona dietro qua dove ho tutta la mia carta che mi serve ogni tanto tirarla fuori e dare sfogo alla fantasia. Allora, io ho studiato la scuola d'arte, anche se ho fatto ceramica, quindi sono maestro d'arte ceramica, però sin da piccola ho sempre amato l'origami e ho avuto un maestro che mi ha insegnato la geometria usando l'origami. Però tutti mi dicevano che non era un lavoro, una cosa che mi avrebbe potuto dare un mestiere e guadagnarci, e quindi l'ho messo nel cassetto. Poi però le passioni vengono sempre fuori e quindi apri il cassetto e cominci a dire: perché non uso questa mia capacità per offrire un panorama diverso, un biglietto diverso, un quaderno con la forma diversa rispetto a quella che è la classicità. Dopo nulla vieta di avere appunto anche la zona classica che si riferisce al Rinascimento e poi queste incursioni nella modernità usando carte che arrivano da tutto il mondo, perché la carta sì, a un certo punto la faccio anch'io con gli scarti dei miei quaderni, però mi piace andare in cerca di tutti i tipi di carta che esistono al mondo. La mia giornata tipo è quella classica di chi ha un negozio: l'apertura, scaldare, accendere le luci e poi cominciare dalla vetrina a guardare cosa si può, se c'è un tema appunto, e quindi affrontarlo, perché la vetrina è il mio biglietto da visita. Chi passa legge quello che io lascio in vetrina e quindi a seconda del tema preparo una vetrina e poi la riprendo all'interno in modo che chi entra poi non venga distratto da altre cose. D'altra parte appunto ci saranno le giornate europee delle arti e mestieri e quindi assolutamente dovrò inventarmi qualcosa. Perché qui ci saranno dei laboratori. Sì, infatti io vorrei offrire alle persone che verranno a trovarmi, oltre la spiegazione del Museo della Carta e della Stampa di cui faccio parte, anche tutto il mio modo di lavorare e di affrontare la legatoria o piuttosto il biglietto di auguri, che è sempre dedicato alla persona che lo riceverà. Perché le persone devono venire a trovarti? Perché riesco sempre a dare qualcosa in più di quello che sono io, del mio interpretare i colori, le forme, e quindi le persone sanno, quelle che mi conoscono, sanno che se hanno un desiderio particolare possiamo farlo nascere insieme.
Oggi ci troviamo a Kamakana, che è il laboratorio di maschere mio e della mia famiglia, fondato nel 1984 dai miei genitori e un'altra coppia di amici, e qui a Venezia. E qui noi facciamo, produciamo e vendiamo le nostre maschere artigianali in cartapesta. La cartapesta è un materiale povero, semplice, ma con cui si realizzano tutte le maschere che noi facciamo, anche quelle più elaborate. Tutte le nostre maschere sono create in cartapesta dentro degli stampi di gesso, che sono dei negativi. Noi riempiamo questi stampi con diversi strati di carta, creando poi una pasta, appunto la cartapesta, e quando si asciuga, quando queste maschere si possono estrarre, a quel punto può cominciare la decorazione, che prende tantissime strade diverse e può essere fatta con diversi tipi di materiali. La mia giornata in laboratorio di solito si svolge così: apriamo sempre un po' tardi, alle 10, e noi abbiamo 2 laboratori e 2 negozi. Questi sono tutti insieme negli stessi 200 metri dello stesso quartiere a Venezia, e praticamente noi lavoriamo tutti i giorni alla creazione delle maschere, e quindi un giorno ci sarà da fare la cartapesta, un altro giorno ci sarà da fare l'imbiancatura, un altro giorno ci sarà da fare le decorazioni. Non sono solo io, siamo una squadra abbastanza grande, perché ci sono adesso 8 persone che lavorano con me in laboratorio, e poi ci sono invece quelli che raccontano la storia delle maschere, fanno fare le esperienze, fanno provare il mestiere del mascheraio per un giorno, e tutti quanti noi, appunto, a seconda della giornata abbiamo compiti diversi e diversi tipi di attività possibili. Perché tu so che fai anche i corsi. Esatto, noi facciamo i corsi, anche questi, tutti i giorni praticamente, sia per privati, per famiglie che vengono a trovarci e vogliono scoprire come fare la decorazione di una tipica maschera veneziana, e poi c'è anche invece dei gruppi organizzati, magari delle scuole o moltissime aziende che portano i loro impiegati, i loro lavoratori a Venezia come viaggio premio, e vogliono sperimentare qualcosa di veramente unico, qualcosa di veramente legato alla cultura locale di Venezia, e queste sono sicuramente le maschere in cartapesta. Allora, io qui ho uno stampo di una maschera, così come le facciamo per tutti i modelli che abbiamo. Qui c'è uno stampo in gesso, ok? È un negativo, e questo è riempito della carta blu speciale che utilizziamo, che si chiama carta lana. Con questa carta noi riempiamo più volte lo stampo in maniera specifica, ogni modello ha la sua combinazione di pezzi, e creiamo quindi uno strato sottile ma resistente di cartapesta, che quando si asciuga potrà essere estratto. Faccio vedere qua, ecco qua, e si vede quindi il positivo nuovo e il negativo che gli ha dato la forma. Questa è la maschera grezza proprio, in questo caso gli occhi sono già aperti, ma potrebbe avere gli occhi chiusi, quindi da tagliare, le narici ancora da aprire, essere, diciamo, smussata negli angoli e carteggiata per avere una superficie ancora più sottile, più liscia, coperta di bianco, e a quel punto è pronta per andare nel laboratorio della decorazione e sì, essere finita in tante maniere diverse. Secondo me è importante venire da noi a Kamakana, perché è uno dei pochissimi laboratori a Venezia dove si può vedere tutto quanto il processo della creazione e decorazione delle maschere, cioè dallo stampo alla cartapesta, quindi la maschera grezza, fino alla maschera finita con diverse decorazioni, con diversi materiali. Quindi da noi uno può farsi l'idea di tutto quanto il processo, non solamente della parte finale, cioè quella della decorazione, che è più, diciamo, semplice da vedere, e in generale può anche apprezzare tutte le difficoltà e tutte l'artigianalità che c'è dietro a ogni singola maschera.
La cosa che mi piace di più è avere la possibilità di spaziare nell'espressione in tante maniere. Quindi mi piace il fatto che posso esprimermi con la grafica, con l'incisione, con la pittura, con uno schizzo, con un oggetto tridimensionale che può essere appunto una ceramica, nella quale poi ho anche la gestualità e la fisicità del lavoro. Mi piace tanto sporcarmi le mani. Itaca per me è un viaggio creativo, un viaggio che mi permette di spaziare nel mondo di una fantasia che riporta, come vedete, a delle cose anche molto reali, molto concrete, ma sempre lette con uno spirito che le trasporta in un momento più poetico. Beh, venire a Itaca è già una sorta di viaggio perché ci si deve muovere per forza, devi prendere un mezzo, non puoi arrivarci a piedi, ecco, è proprio un viaggio. Il viaggio di per sé è stupendo perché si arriva in un'isola, l'isola della Giudecca, in cui c'è una dimensione umana molto bella, ancora genuina, con negozi di vicinato, una Venezia ancora reale e non effimera o solo di cartolina. Qui si vive, si fa la spesa, ci si incontra per strada casualmente, si fa 2 ciaccole e quindi c'è già questa dimensione che è speciale. E poi si arriva in questo posto che è un ex convento del 400, fondato nel 1491, con un bellissimo chiostro all'interno del quale sono situati e hanno spazio vari artisti e artigiani con i loro atelier, fra i quali appunto Itaca. Questi sono alcuni libri d'artista che ho realizzato e vorrei far vedere per primo questo che ho pensato proprio per il luogo in cui ci troviamo, in cui si trova il mio atelier, nell'ex convento dei Santi Cosma e Damiano. E quindi l'ho realizzato con una serie di incisioni che ho inserito in questo, chiamiamolo, libro a leporello, e vedete qui gli archi, i varchi, il pozzo, l'albero. Queste sono proprio le immagini che per me richiamano questo spazio. E Itaca è una sorta di viaggio ulteriore. In questo studio chi viene può veramente entrare in un mondo molto variegato in cui si incontrano varie arti, fra le quali la grafica, la pittura e la ceramica. E quindi è un viaggio molto ricco. E adesso andiamo a scoprire un altro luogo. Venite con me. Ciao Federica, benvenuta. Io sono Giampaolo Fallani e questo è il mio laboratorio di serigrafia artistica Fallani Venezia.
La storia di questo laboratorio nasce nel 1968, quando mio padre ha aperto il suo primo laboratorio, non in questo spazio, e io ho seguito un po' le sue orme, insomma, mi sono avvicinato a questo mondo 10 anni fa, quando ho preso in mano il laboratorio, che ho portato avanti in questi anni, e da 4 anni mi sono spostato in questo spazio, in questo luogo. La serigrafia è una tecnica di stampa estremamente diffusa, molto conosciuta da un lato e sconosciuta dall'altro, nel senso che molte delle cose che ci circondano e che indossiamo sono stampate con questa tecnica, a cominciare dalle t-shirt, ma solitamente tutti i tessuti che indossiamo, che hanno delle immagini o delle fantasie, sono stampati con questa tecnica. Io nello specifico mi occupo di stampa d'arte, per cui stampo fondamentalmente su carta e realizzo, diciamo che traduco l'opera di un artista in un'opera grafica, in un'edizione. Questo è l'ultimo lavoro a cui sto lavorando, appunto, ed è una serigrafia di un artista siciliano. La stiamo realizzando su una carta oro. Questa è la prima prova che è stata realizzata. Questi sono i vari passaggi che portano alla composizione, appunto, dell'immagine. La prova è stata approvata e adesso ho iniziato da qualche giorno con la tiratura, per cui stiamo preparando questa edizione. Non ho una giornata tipo, nel senso che ogni giorno è abbastanza diverso dall'altro, nel senso che ad esempio in questi giorni sto realizzando questa tiratura, per cui ogni giorno vengo qua e stampo 1 o 2 colori di questa edizione, però finita questa tiratura non ho subito un'altra tiratura, per cui lavorerò ad altre cose. Sto già preparando la selezione colore di un altro lavoro, per cui alcune ore le passo davanti al computer a elaborare l'immagine, qualche ora la passo a stampare, ma non ho una giornata scandita da un'attività che è costante tutti i giorni. Ma io credo che venire a visitare questo spazio dia l'opportunità di conoscere e di capire come nasce e come viene realizzata un'opera in serigrafia, che per quello che ho potuto vedere nella stragrande maggioranza delle persone che anche magari conoscono e sanno cos'è una serigrafia e magari anche collezionano, acquistano questo genere di opere, hanno in casa, però non sanno come è fatta, non sanno il lavoro che c'è dietro e quali sono i passaggi che portano al prodotto finito e all'edizione completa. Per cui credo che sia un'occasione per scoprire proprio tutto lo sviluppo di un'opera completa. Sì. E adesso seguitemi, andiamo a scoprire un altro luogo. Cosa facciamo qui? Noi da quasi 35 anni ormai ci occupiamo di stampa, vera e propria stampa. All'inizio era puramente stampa tipografica, ovvero con caratteri mobili, perché le tecniche in quel periodo erano queste. Quindi noi inizialmente stampavamo con macchine tipografiche e con macchine offset litografiche. Per cui noi siamo una tipografia, abbiamo cominciato appunto col commerciale, e dopodiché con gli anni siamo andati e abbiamo virato, soprattutto negli ultimi anni, un po' sull'artistico, tornando la vecchia stampa tipografica. Con dei torchi tipografici facciamo dei workshop per chi chiede e continuiamo la tradizione della stampa antica che è nata a Venezia. Si apre, si programma, si stampa, si accoglie il cliente.
perché noi abbiamo la fortuna di aver aperto anche un piccolo spazio di vendita di nostri prodotti, tant'è vero che il marchio registrato Venezia Stampa è stato registrato appunto per tutelare questi prodotti che sono esclusivamente nostri e creati grazie ad amici artisti che ci permettono di riprodurre le loro opere, i loro disegni, eccetera, eccetera. Quindi la giornata viene pianificata secondo delle telefonate, delle mail che arrivano e degli ordini. Però la giornata, metà della giornata è chiaramente per la stampa. Sai, da un tipografo che sono quasi 45 anni che fa questo lavoro, mi piace il mio lavoro. Proprio lo sento dentro, mi piace, per cui ogni giorno che vengo non è un peso per me. Quello che mi piace di più è il rapporto di dialogo con le persone, prima di tutto. Specialmente quando tu riesci a fare un lavoro bello o brutto, ma che soddisfi il cliente. A volte noi facciamo dei lavori molto belli, a volte facciamo lavori molto brutti, però il cliente è contento e quindi questa è la roba più bella, è la cosa più bella secondo me. Non occorre che tu venga qua per comprare, vieni qua per conoscere cosa siamo. Venite a trovarci perché siamo rimasti in pochi che ancora usano certi macchinari e certi metodi di stampa. Venire a trovarci è un'esperienza, secondo me, non dico unica, però particolare. Soprattutto se tu vieni, trovi il profumo della stampa, il profumo dell'inchiostro, ed è un'esperienza, secondo me.